Ok. Allora, bimbi, io inizio la frase e voi la dovete finire, va bene? Va bene. Ok. Io vi ho creato e io vi amo. Io vi ho creato e io vi amo. No, In questa casa si fa quello che devo fare. Noi vogliamo. Bella questa. Due schiaffi non hanno Nessun senso. Nessun lagnetto. nessun senso. Bravo. Se vi fate male, Mettiamo il cerottino. mettiamo un cerottino. Presto andate all'ospedale. Presto andate All'ospedale. Bella. Io sono il genitore e voi dovete, Essere figli. giusto? Essere figli. Se non mangiate tutto, Non vi do un cioccolatino. No. e io vi voglio. Bene. Molto bene. Abbraccio. Ai.